Ninja rap, ninja, ninja rap, ninja, ninja rap, ninja, ninja rap, go, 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 go. Ho intercettato l'evalio della polizia. Mi stanno cercando ovunque. Che è successo? La sordiglia, la sordiglia, la sordiglia. Non hai rispettato gli ordini? Ma per il mio amore sta bene Il clave se ne sarebbe impossessato Questo non lo sapevo Un punto da c'entrava Era ovvio che ti avrebbero peccato Forse no Se non avessi mentito al postesto Sare come è